Senji, mi sa che è un altro pesce di là, che spettacolo, e anche Mirko, diciamo che abbiamo tutti i buoni propositi per una super gara, la senti? Arriva, vediamo cosa viene fuori, eccola la, eccola qua, bella anche questa, bella, coppietta doppietta, una bella doppietta, bravo Senji, grande, sì sì, una doppietta, una e una, due, perfetto, grande, grande, grande.